La squadra di calcio L'aliante Prato La porta La porta Il portiere Golf club La mazza da golf La mazza da golf Gymnastica La ginnastica La ginnastica Hoxung La verticale La verticale Creangron Il deltaplano Il deltaplano Gradozo Il salto in alto Il salto in alto La corsa di cavalli La corsa di cavalli Balloon ron La mungolfiera La mungolfiera La mungolfiera I pattini da ghiaccio I pattini da ghiaccio La squadra di calcio La squadra di calcio Il frisbee Il frisbee L'aliante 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 La porta La porta Il portiere Il portiere Il portiere La ginnastica La ginnastica La verticale La verticale il deltaplano il deltaplano il salto in alto il salto in alto la corsa di cavalli la corsa di cavalli la mongolfiera la mongolfiera la caccia lo che i su ghiaccio lo che i su ghiaccio i pattini da ghiaccio i pattini da ghiaccio la corsa la corsa la corsa